Qual è la sua opinione sui mercati emergenti europei? We believe that equities are attractively priced Riteniamo che in molte borse al mondo si trovino azioni con valutazioni interessanti, negli Stati Uniti, in Europa occidentale, in Europa continentale, in molti posti. Però nell'Europa orientale, dopo l'anno scorso, le azioni presentano valutazioni molto interessanti. Io ho investito in questi mercati per 15 anni e non mi ricordo azioni che fossero così convenienti come oggi. Se vediamo ad esempio per la prima volta le azioni della borsa polacca trattano con un price earning inferiore a 10, la borsa russa attualmente presenta un price earning medio intorno a 6. Vediamo che negli ultimi 2 anni, ad esempio, le azioni russe hanno visto una crescita degli utili intorno al 30%, una crescita degli utili molto solida, mentre le quotazioni della borsa sono scese invece del 20%. Questo fa sì che i PE siano scesi parecchio. La situazione economica russa è una buona situazione. I prezzi del petrolio sono stati favoriti naturalmente dall'andamento della crisi europea, che con l'avvio dell'LTRO da parte della Banca Centrale Europea ha aiutato molto a risolvere problemi di finanziamento da parte del settore finanziario, almeno nel breve periodo. Questo naturalmente ha dato aiuto anche al settore delle commodities, delle materie prime, che è molto importante per la Russia. Se vediamo l'anno scorso i prezzi medi del petrolio sono stati di 111 dollari al barile. È il prezzo più alto che si sia mai registrato sul mercato del petrolio, anche se teniamo conto dell'inflazione. Attualmente siamo a 117 dollari. La Russia incassa con questi prezzi circa 1 miliardo e 200 milioni di dollari al giorno, in quanto produce circa 10 milioni di barili. Questo significa che i fondamentali della Russia, che tra l'altro ha anche altre risorse, gas, legname e altre, sono estremamente buone, aiuta tutta l'economia. Questo dovrebbe naturalmente aiutare anche le quotazioni del mercato azionario, l'andamento delle quotazioni del mercato azionario. Where would you invest in 2012? Dove investirebbe nel 2012? Dove vede le migliori opportunità? Again, I would repeat myself that Russia stands out. A costo di ripetermi, devo dire che le migliori opportunità oggi si trovano sul mercato azionario russo. Il mercato azionario russo quota infatti con uno sconto di circa il 50% rispetto alla media dei mercati emergenti. Non è sempre stato così. Ad esempio, se torniamo indietro al 2007, vediamo come all'epoca in realtà il mercato azionario russo avesse invece un premio del 50% rispetto ad esempio al Brasile. Spesso l'investimento sul mercato azionario russo viene associato a rischi politici. In particolar modo, se vediamo quest'anno, è un anno importante, ci saranno le elezioni presidenziali. Per quanto ci riguarda, questo non dovrebbe essere un problema. Ci aspettiamo che Putin venga eletto presidente senza particolari sorprese. Tuttora è il politico più popolare in Russia, vanta un tasso di approvazione superiore di poco al 50%. Se ad esempio andiamo a vedere qual è il tasso di approvazione del presidente del Partito Comunista Zhuganov, si vede come questo sia poco sopra il 10%. Ci saranno probabilmente dei cambiamenti dopo le elezioni, che è la questione importante. Cosa succederà dopo le elezioni? Probabilmente Medvedev, l'attuale presidente, verrà eletto primo ministro e ci sarà un cambiamento nel governo, nel gabinetto dei ministri. Probabilmente verranno messe delle nuove persone di orientamento più liberale e riformista, dei ministri più giovani, e questo è senz'altro un elemento positivo per quanto riguarda le prospettive del mercato azionario russo. Bravo.